Nelle case napoletane si fa il ragù per esorcizzare l'eruzione. Una simulazione di attività vulcanica. Se ci pensate, la lava nella caldera pappea come il ragù nella pentola. Bolle incandescenti si squarciano, liberando fumo e lapilli di sugo che invadono la cucina che pare Pompea. E noi lo aspettiamo a tavola, lo mangiamo e ne dissagriamo la minaccia. Ora, quando la domenica mattina mi imposto in da cucina e tengo mente a tiella, ma figuro ora tale e quale a lavara caulara. A Napoli si fa il ragù per scongiurare che la montagna là, tanto un coppo fuoco, servono a simulare l'attività. Pappia, pappia, giù si cuoce e giù si fa. L'odore ti trasanzina e ti ricorda che sei viva, che a gamba ogni momento, prima che il fuoco ti commoglia. Una scommessa aperta, nuterna all'otto, caso mai succeda, facimmo a botta, a fine resurge, si può retrac, come va, gamba, t'attac. Ma poi viene mamma con quozze di pane spugnata e chi lo balsamo a diruso mo trova magnata. Sarza rossa, avena e terra nera, co sapore della vita e dinta carne, un mele. Appartiene a sto popolo, cammina insieme a sta gente, tutte strade e sta terra ne conoscono la fragranza. E quando è ora di mangiare, a tavola c'è sto raù. Miezza la via manca un'anima, rinde casa a cominciare la festa, musica per la bocca, musica per il cuore, e ammento un maccherone scena, e un bicchiere di vino in forno, a cacciata di lava, è soltanto un suono.